Io sono nato e cresciuto a Roma, sono cresciuto a Pietralata e ho, diciamo, mio padre e mio zio che sono romanisti da sempre. Per non parlare poi appunto del quartiere, della scuola, da bambino, insomma, dove appunto c'era decisamente una prevaricazione romanista. È stata una cosa piuttosto naturale, ma è mai stata una scelta, diciamo. Pietralata si è sempre respirata quest'aria qui, decisamente romanista, almeno per quanto mi riguarda. Ok. San Lorenzo è un quartiere a cui sono molto legato perché è il secondo quartiere dove sono cresciuto, diciamo, più da adulto rispetto a Pietralata. È un quartiere popolare, innanzitutto, storico, e poi mettiamoci contraddittorio, diciamo, per dare quell'accezione un po' negativa. Ci sono sempre state proprio le famiglie di San Lorenzo, si conoscono tutti tra loro, che è una cosa che a Roma già a Pietralata non era necessariamente così, perché è un quartiere molto più ampio. Io venivo qua da Pietralata e mi piaceva innanzitutto la dimensione, il fatto che si potesse veramente girare a piedi, che si potessero conoscere le persone proprio per strada, semplicemente stando a San Lorenzo alla fine conoscevi la gente di San Lorenzo. Sono molto affezionato alla piazzetta e io ci sono molto legato perché l'ho vista nascere. Quando andavo al liceo io quella piazzetta non esisteva, c'erano le macchine parcheggiate in mezzo e una rotatoria, quindi ci giravano le macchine, era un gran casino. Poi la chiusero al traffico, iniziarono a costruire questa piazzetta, mi ricordo anni dei lavori, noi stavamo a fare lezione. Poi uscì una piazzetta incredibile, sembrava Parigi, sembrava Barcellona, insomma una piazzetta veramente figa. E poi è un quartiere vivo, insomma, io sono comunque un musicista, sono comunque un artista in un certo senso, quindi mi nutro pure tanto di queste cose. Roma-Parma, tutto il pomeriggio, tutta la sera per Roma, e mi ricordo proprio Roma, mi ricordo proprio la città, proprio impazzita di gioia. In particolare a Testaccio andavamo, mi ricordo, come prima tappa, poi ci muovemmo per tutto il centro, poi tornammo qua in zona nostra, Roma Est, e devo dire che è un'esperienza che appunto ancora oggi mi fa venire la pelle d'oca, dico la verità. Cioè forse è stata la prima volta nella mia vita che ho sentito quel senso di comunità cittadina, di appartenenza, che poi è la cosa che mi ha fatto, diciamo, rimanere romanista tutta la vita. Mio padre suonicchia al clarinetto e quindi un po' di musica a casa c'è sempre stata. C'avevo un amico delle scuole elementari, proprio un compagno di classe, e lui aveva il padre che suonava la tromba, e quindi ogni volta che mi trovavo lì a casa sua c'era sta tromba di sottofondo. E poi da lì, diciamo, prima un po' per gioco e poi la cosa è diventata sempre più seria negli anni e non ho mai smesso. Mi sono iscritto al conservatorio. Poi, diciamo, un altro step fondamentale c'è stato quando ho vinto questa borsa di studio per andare a studiare in America, quindi mi sono trasferito a New York a 19 anni e poi sono tornato a Roma e mi sono laureato. Eccoci qua. È un simbolo che ha un valore molto forte. A un certo punto della mia vita in poi ho iniziato veramente a tenerci molto.
strumento che suono è una Martin, ne avevo sempre sentito parlare perché appunto è una tromba piuttosto famosa. Non mi era mai capitato di suonarle perché sono degli strumenti abbastanza rari, sono noti per essere state suonate diciamo da alcuni dei più grandi trombettisti della storia del jazz. Poi ho avuto la fortuna di trovarne una da un trombettista bravissimo che si chiama Fabrizio Bosso, è una tromba del 46 che è una cosa che mi affascina tantissimo perché pensa per quante persone è passata, per quanti musicisti è passata, non l'ho più cambiata. È una di quelle cose, proprio come lo sport a livello agonistico e professionale, che vanno praticate tutti i giorni. L'atleta è veramente come il musicista professionista da questo punto di vista, è una cosa che non puoi assolutamente lasciare un attimo dal punto di vista proprio tecnico, fisico. E la tromba è così, è molto difficile e ti dà un sacco di filo da torcere, però c'è una cosa bella che è molto piccola, è leggera e quindi la porti sempre dietro. Se parto, vado in vacanza, comunque la tromba me la porto, rimane comunque un oggetto di metallo, però niente, è un'estensione del nostro corpo comunque, quando il musicista quando non parla suona. A little faster? Yeah. Yeah. It wasn't bad. No, it was. We had to, but I think we played it should be a little Yeah. faster. Ci conosciamo tutti da diversi anni, abbiamo collaborato nelle situazioni più disparate. Suonare i cori della Roma, diciamo, e tradurli effettivamente in musica non pensavo sarebbe mai successo, nel senso che poi erano due cose sempre separate. Seguire la Roma, seguire le partite e suonare sono sempre state due cose separate. Portarle insieme è un sogno, bello, sono contento. Certo, c'è un momento diciamo di aggiustamento tecnico per cui devi capire che note fare, qual è la tonalità del brano, eccetera eccetera, però per il resto è veramente come cantare, soprattutto con i fiati, insomma. You want to hear it? Okay. Guarda, il romanista per me è qualcuno che appunto ama la sua città a un livello decisamente febbrile. C'è sempre quel sentimento proprio di strizzamento di budella. Poi magari passi sempre il periodo in cui dici, lo sai che c'è, non me ne frega più un cazzo, basta, non ci voglio veramente più niente avere a che fare con sta cosa. E però poi alla fine, o perché passi accanto a un bar e quel giorno non te la volevi proprio vedere, lo sapevi pure che c'era la partita e poi ci passi vicino, vedi, che ne so, vedi 1-1, vedi il pareggio e boom, te riprende quella cosa lì e t'avveleni, sostanzialmente è quello, no? E appunto poi trova nello sport un modo di realizzare questa grande passione, questo grande legame alla propria città, nonostante tutto, perché questo nonostante tutto poi ritorna sempre nel romanismo e quando si parla della Roma a diversi livelli. Nonostante tutto, perché comunque rimane quella cosa proprio tipica del romanista, quella frustrazione, vorrei dire, da parte comunque di essere tifoso di una squadra che rappresenta una città eterna, gigante, una capitale mondiale, insomma Roma, ecco. Bella emozione, stiamo sotto la Sud e insomma è un momento abbastanza epico dopo anni e anni di tifo.
Pensavo a quello.